Vai Massi, vai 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 vai! Vai Massi, è arrivato poco! Vai Massi, vai vai! Vai Massi! Vai Massi, sì! Vai Massi, sì! Sì! Uuuuh! Ma come no? Vabbè, ma lo devi fare? Vai Massi! Vai, vai, vai! Bravo! Ma questo è tanto, tanto vale due tini, non è così. Vai Massi! Vai Massi, vai! Bravissimo! Bravissimo! Sì! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai Massi! Sì! Brava! Vai, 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 vai! Brava! Uuuuh! Ma non c'è proprio storia. Vai Massi! Voi non c'era qua! Vai! Non c'era qua non c'è ancora! No, la scossa è qua, ce la muoio! Dai Massi! Vai Massi! Dai Massi! Vai Massi, vai Massi! Dai Massi! Sì! Dai Massi! Massi! Grazie.